Buenas tardes desde Barcelona. Buenos días para la gran mayoría de los colegas que se están conectando en Latinoamérica. Buenas tardes para todos los colegas que se conectan desde España y algún otro país, como hemos visto que hay incluso de Italia. Bienvenidos y bienvenidas a una nueva jornada de ergonomía laboral. Este mes hemos estado un poco activos, hemos realizado algunas jornadas, hemos aprovechado un poco la temporada de vacaciones en España para poder abordar ciertos temas que, sobre todo los alumnos del máster de ergonomía, siempre nos colocaban en la mesa. Tenemos un grupo de exalumnos que pertenecen al grupo alumni y ellos constantemente nos obligan a ir adelante, a un paso adelante, haciéndonos consultas, poniendo nuevos problemas sobre la mesa. Y hoy precisamente vamos a abordar otro de esos grandes temas que hoy estamos debatiendo en todos los ámbitos laborales. Y la ergonomía, por supuesto, no es la excepción. Hoy vamos a entrar a este fascinante mundo de la inteligencia artificial y su aplicación en nuestro campo. Por supuesto, en nuestro campo. Mientras os vais conectando, vamos a hacer una pequeña introducción. Voy a comenzar pidiendo disculpas porque en la jornada pasada de exoesqueletos cometí un error y este error me lo hizo saber un gran amigo, colega del País Vasco, que ya está jubilado, y durante la semana me envió un WhatsApp que decía Ramazzini es del siglo XVII. Y me puse a pensar, y claro, encontré en la carpeta del disco duro la jornada de exoesqueletos donde yo hablé de Ramazzini y probablemente no he revisado la grabación, dije del siglo XVII, perdón, dije del siglo XV y él me decía es del siglo XVII. Fue su único mensaje, Ramazzini es del siglo XVII. Y yo pensé, dije, en la jornada dije del siglo XV. ¿Por qué? Y no es a modo de excusa, pero para que sepáis, uno de nuestras grandes frases es mide lo que es medible y lo que no es medible, hazlo medible. Y esa frase es de Galileo Galilei del siglo XV. Entonces en mi cabeza se cruzaron las carpetas de Ramazzini y Galileo y por eso dije el siglo XVII y es un error. Así que me excuso ante mi colega oficialmente, que fue un error, pero había una justificación. Esto de cumplir años también tiene algunas consecuencias y las carpetas del disco duro se van mezclando. Bien, hecha esta aclaración que me parece pertinente, vamos a comenzar esta jornada y voy a compartir pantalla con vosotros porque como lo estamos haciendo desde hace algunas jornadas y ya empieza a ser tradición, vamos a empezar a abordar la temática desde otra perspectiva. Antes de presentar a nuestra invitada, se conecta desde Brasil, ya está conectada, pero voy a dejar ahí en suspenso la presentación unos minutos y quiero compartir con ustedes una reflexión que es ese enfoque que nos va a llevar a la temática principal. Ergonomía, inteligencia artificial versus inteligencia humana, por no llamarla inteligencia del profesional que hace ergonomía, que hace evaluación de riesgos, porque es lo que vamos a abordar hoy. Y como ya comienza a ser tradición, os decía hace unos momentos atrás, vamos a llevarle un poco la contra a Hegel, a este filósofo alemán, que una de sus grandes conclusiones era que la humanidad lo único que había aprendido de la historia era que no aprendía nada. Y yo insisto que los profesionales que estamos en el campo científico-técnico continuamente estamos o deberíamos estar mirando la historia para saber hacia dónde continuar. Y al igual que la semana pasada en el tema de exoesqueletos lo consideré interesante, hoy en el tema de la inteligencia artificial también lo consideré interesante y voy a hacer una pequeña reflexión poco histórica en base a dos conceptos que yo creo que, analizados históricamente, tienen una relación con lo que hoy son nuestros temores, nuestros prejuicios sobre
una nueva tecnología que está delante nuestro y que ya está con nosotros, que es la inteligencia artificial. Y por eso voy a hacer un pequeño análisis desde la escritura, qué pasó en la humanidad cuando aparece la escritura y qué pasó en la humanidad cuando apareció la imprenta. Porque quizás mirando un poco lo que pasó atrás, podemos entender lo que nos pasa ahora y lo que viene para adelante. He hecho un análisis de ambos temas y podemos ver que uno de los ejemplos más emblemáticos de desconfianza hacia la escritura proviene precisamente de quien tenemos ahí, Sócrates. Sócrates, en uno de sus libros, por supuesto escrito por Platón, que es el Fedro, habla sobre su temor ante la aparición de la escritura. Y de hecho cita a un rey egipcio y cuenta una historia egipcia. Pero en el fondo, lo que Sócrates pretendía era hacernos pensar en que la escritura podía debilitar la memoria, ya que al confiar en lo escrito, las personas dejarían de ejercitar su capacidad para recordar. Si pensamos un momento, ¿en cuántos números de teléfono hoy recordamos? Yo creo que tengo dos en la memoria, el de mi mujer y el de mi hijo mayor, el del menor no lo recuerdo. Y antes, cuando yo era un chaval, me sabía los teléfonos de todos mis amigos y los llamaba con este teléfono circular. Por lo tanto, parece ser que Sócrates algo de razón tenía con esto. Nuestra capacidad para recordar se iba a ver debilitada con la aparición de la escritura. Sócrates temía que la escritura llevara a un conocimiento superficial. Claro, porque para él la verdadera sabiduría venía de este conocimiento transmitido de forma oral y de sus diálogos, de sus conversaciones, de sus reflexiones con sus discípulos o sus conciudadanos, porque en realidad muchos eran conciudadanos, no eran sus discípulos. Entonces, si Sócrates tenía este temor, y para mí es una de las personas que más ha marcado en mi vida, los diálogos de Platón, que Sócrates habla, yo los recuerdo de mi época en el colegio, cuando tenía la asignatura de filosofía, que ya no la tenemos en muchos países. Por lo tanto, parece que este temor no es reciente, ¿eh? Por otro lado, analizando un poco más en el tiempo, desde el Imperio Romano aparece un poeta que es Horacio. Por aquí tengo unos escritos que me ayudan a esta pequeña intervención. El poeta Horacio expresó su preocupación por la excesiva dependencia de la escritura y el registro, argumentando que podía desvirtuar la cultura y las tradiciones que eran fundamentales para la identidad romana. Es decir, los romanos ya también estaban preocupados por esto de la escritura. Y la escritura en este contexto fue vista como un instrumento de control y opresión. Pensar un poco lo que está pasando hoy en día con todos los sistemas de control que tenemos, utilizados por las élites para imponer su voluntad sobre las provincias conquistadas. Indudablemente, esto fue avanzando, no hubo forma de pararlo, la escritura evolucionó y llegó. Y junto con la escritura, años posteriores, ya muchos siglos después, esta escritura que se hacía a mano por los escribanos, habían personas que se dedicaban a escribir libros, se aceleró, tuvo un gran catalizador, y ese gran catalizador fue el invento de Gutenberg en el siglo XV. Y este invento revolucionó la historia de la humanidad. Y aquí aparecieron los primeros retractores de la imprenta. ¿Quiénes fueron los primeros retractores en un análisis histórico? Porque evidentemente yo no estaba vivo en esa época. Pero ¿qué nos dice la historia? Para llevar a la contra Hegel. Los católicos, la Iglesia Católica fue la que manifestó su gran preocupación porque ya no iba a tener el control sobre los libros religiosos que leían las personas. Y su temor era la propagación de ideas heréticas e incorrectas. Ya no tenían el control. Con lo cual, yo creo que
un antes y un después en esto de el control de la información, porque ya habían libros que producían otros. Y quizás la religión ya no era la que creíamos, sino que empezamos a leer de otras religiones en otros países lejanos. De hecho, hubo un impacto importante en los copistas. Las personas que se dedicaban a hacer libros, pues con la imprenta perdieron su trabajo, como está pasando hoy en día con muchos avances tecnológicos. Hay un libro que se llama Perder el trabajo, en el cual se habla de que el primero que perdió el trabajo de forma masiva fueron los caballos en Inglaterra cuando llega la máquina del vapor y millones de caballos quedaron cesantes. Quizás se tuvieron que reinventar esos caballos. Pero no me quiero distraer, sigamos un poco para terminar esta parte y reflexionar con vosotros sobre este avance de la imprenta. Ya pasando el siglo XV, entrando al siglo XVI, hubo un humanista suizo, Gessner, que por aquí lo tengo, que en su obra que se llama Bibliotheca Universalis de 1545, él expresa su temor de que la avalancha de libros provocada por la imprenta pudiera ser perjudicial al dificultar la organización y el acceso a la verdadera sabiduría. ¿Qué nos está pasando con Internet? ¿Dónde está la información correcta? Hace un momento atrás conversaba con la profesora invitada, que aún no presento, y hablamos de que muchos profesionales se forman en Internet, en Ergo Google. ¿Saben realmente si están ante una información correcta? Estamos uniendo nuestro siglo con el siglo XVI. Si avanzamos más ya en el 16, 17, pues las autoridades empezaron a preocupar porque esta información estaba llegando a todas las masas, estaba llegando al pueblo, y los que controlaban la información vieron que esto podía ser una amenaza, porque ahora todos podían saber. En el fondo, yo lo que pretendo con esta pequeña introducción es que tengamos presente este pasado para entender un poco lo que nos está pasando hoy en día y nos cuestionamos. De hecho, los que damos clases en la universidad nos cuestionamos cómo van a ser los exámenes, porque hoy en día con la inteligencia artificial no podemos hacer los mismos exámenes. Tenemos que evolucionar. Y en esta materia que vamos a abordar hoy también, pero la pregunta es, ¿en qué momento estamos hoy? Hoy, 24 de agosto del 2024, en materia de inteligencia artificial y análisis ergonómico. ¿Podemos hoy, 24 de agosto del 2024, confiar 100% en que los análisis son correctos? ¿Es una tecnología que ya ha evolucionado lo suficiente para que yo profesional tenga una tranquilidad? ¿O es una tecnología que está en evolución y aún estamos buscando encajarla en términos de que nos ayuden a nuestros análisis? Yo creo que la irrupción de la inteligencia artificial hoy en día nos plantea grandes desafíos. Indudablemente vamos a tener que buscar las formas de reemplazar algunos trabajos, de cambiar un poco los perfiles profesionales, pero creo que en nuestra materia, los especialistas en ergonomía, tenemos una responsabilidad que son nuestros trabajadores y trabajadoras, las familias que hay detrás de ellos, y si decidimos, al igual como comentamos hace 2 semanas de los exoesqueletos, incorporar una tecnología, tenemos que hacerlo desde nuestra ética profesional, es decir, desde un conocimiento. Y yo tengo ese conocimiento, voy a conocer las virtudes y los defectos que tiene esta tecnología para tenerlos presentes. Y ese es el desafío que os planteamos de CENEA, y por eso hoy hemos invitado a una estupenda profesional con una larga experiencia en Brasil. Voy a dejar de compartir, quien yo conocí personalmente hace muy poco, pero conocía su trayectoria y tuvimos oportunidad de trabajar juntos hace un par de meses en Italia, y discutiendo temas, pues consideré que era la persona indicada para abordar este tema que teníamos en la mesa,
producto que los alumnos del máster siempre nos estaban diciendo, ¿y qué pasa con la inteligencia artificial? ¿Cuál es nuestra postura? Nuestra postura, porque ellos pertenecen a la familia CENEA y nos dicen, ¿cuál es nuestra postura ante esta tecnología? Y en ese camino, luego os comentará nuestra invitada un poco su trayectoria porque hay elementos interesantes. Encontré a nuestra invitada de hoy y su experiencia trabajando en muchas empresas en Brasil, de diversos sectores productivos, impartiendo docencia en diferentes universidades, me abrió un camino para entender lo que deberíamos hoy pensar en materia de inteligencia artificial y su contribución en nuestro trabajo, en nuestros análisis. Y por eso que nos planteamos un desafío, y ese desafío además tiene un desafío lingüístico, porque nuestra invitada de hoy, la profesora Patricia Rosafa, que se conecta desde Brasil, por supuesto ella habla portugués, yo hablo castellano, y los dos más o menos hablamos italiano, así que en esta jornada nos vamos a comunicar en italiano y en itañol, en portuñol. En el fondo vamos a buscar ese mecanismo para comunicarnos. Las transparencias están en un 80% en castellano. Hay algún software que no, está en italiano o en inglés, pero se entiende perfectamente. Y al final yo voy a atender todas vuestras preguntas, que evidentemente las contestaremos en castellano, pero la comunicación la vamos a hacer un poco en este itañol. Así que ahora sí os presento formalmente a la profesora Patricia Rofasa, que se conecta, ella nos dirá de la ciudad que está conectándose. Patricia, gracias por esta oportunidad, por robarle tiempo a tu familia el día sábado, por haberle robado tanto tiempo preparando este material en español y en las reuniones que hemos tenido. Gracias por compartir con todos nuestros colegas y amigos de España y Latinoamérica. Grazie a voi, Achilles. Buongiorno, buonasera, buon pomeriggio a tutti. Per me è un onore, un grande onore stare qui. Grazie mille a Seneia, a te per questo invito. Bueno, y yo la invitación la he hecho porque tenía la necesidad de abordar esta temática, de dar una respuesta. Y yo creo que, como dije anteriormente, tu experiencia, pero sobre todo el cuestionamiento al cual nos vas a llevar hoy con un estudio, comparando análisis, yo creo que va Sim, a dar respuesta a muchas de las preguntas que tenemos todos los profesionales, y yo me incluyo, por supuesto, porque yo estoy en sim, tantos temas que no estoy en el avance del día a día. Y yo sim. creo que lo que aprendí contigo hace un par de meses en Italia me abrió puertas también, y yo espero que hoy, con el esfuerzo que estamos haciendo, le dé posibilidad de respuesta a muchos de nuestros colegas en Latinoamérica. Esta es la primera colaboración que comenzamos desde CENEA para tener con Patricia, con la institución que ella dirige. Esperamos que este sea solo el inicio de una colaboración más larga Perfeito. y te dejo la palabra para que comiences ya con la presentación. Perfetto, grazie mille Achilles. In questo primo momento io devo ringraziare a tutti e grazie per l'incredibile presenza di tanti colleghi provenienti di tanti paesi della nostra America Latina e centrale. Desiderio ringraziare in modo particolare e una altra volta tutte amici di Seneia per l'invito di essere qui oggi per parlare di questa importante ricerca. È per me un grande onore e una responsabilità parlare davanti a persone di così alto livello tecnico e científico come i professori del Seneia. La mia responsabilità è ancora maggiore quando assumo l'incarico di farmi portavoce di questo importante e fantastico lavoro portato avanti dalla nostra chefa e presidente dell'EPM, dottoressa Daniela Colombini. Vorrei ringraziare per la gentilezza nell'invitarmi a partecipare con il nostro team brasiliano, la nossa squadra brasiliana, alla fase di raccolta di dati. Io penso che deve avere qui con noi um ou outro brasiliano che sono alunni di Scuola Ocra Brasiliani
che deve stare con noi in questa presentazione e aveva collaborato con questa ricerca nella fase di coleta di dati. Ao parlare di questo momento, ringraziare a dottoressa Daniela Colombini, che mi emoziona parlare di lei, perché sua incansabile dedizione alla evoluzione scientifica della diagnosi, della gestione in ergonomia è incredibile, è incredibile. Estendo questa gratitudine al nostro vice-presidente, dottore Enrico Chipinci, e a tutti i professori e ricercatori della IPM. Per me è un onore, io sto in IPM há poco tempo, dopo del 2023, di una giornata bella che due medici di lavoro del nostro paese, del Brasile, dottore Rudi Fati e dottore Eduardo Santino, aveva stato a frente della ricerca, della pratica e della formazione principalmente scientifica di ergonomistas brasiliano. Oggi loro stanno a pensione e io avevo stato in questo posto e spero stare rappresentando bene la IPM, che per me sono persona che io ammiro. In Brasile si dice che sono una fan di tutte voi. Sottolineo anche il gentile professore Matteo Candoli e il professore Marco Tasso, che sono gli autori di questa ricerca che io presento a voi oggi. Prima di iniziare la mia presentazione, devo anche ringraziare in anticipo tutti voi per aver capito la mia lingua porto-italiano. Io sto imparando italiano, non parlo spagnolo e parlo bene, penso che sì, portoghese. Devo parlare un po' di italiano, un po' di portugnolo e penso che è possibile che tutti voi capire tutto il contesto perché è una charla tecnica, parliamo in modo tecnico. Detto questo, parliamo ora di un argomento importante per noi dell'ergonomia. Parleremo del fattore postura e della sua misurazione e dei nuovi e moderni dispositivi che Achilles ha parlato molto bene, con tutta quella paura che dovremo avere in questo momento, oggi, né, 24 di agosto, perché con la promessa di una velocità dello studio diagnóstico per ridurre al minimo il tempo dedicato all'analisi, se arriva a ergonomia questa intelligenza artificiale. Per cominciare, riflettiamo. L'obiettivo principale dell'ergonomia è l'attenzione preventiva e correttiva. Per questo motivo è necessario fare una diagnosi assertiva e di efficacia, basato su concetti e parametri scientifici di riprodutibilità scientifica e di per una persona tecnicamente qualificata. Facciamo un'altra analogia. Non esiste un trattamento corretto senza una diagnosi assertiva. Quindi, questa ricerca è rilevante per discutere la tecnica di misurazione posturale per diagnosticare il sovraccarico biomeccanico in base al fattore di risco della postura. Sono uno fattore di risco. Parliamo solo di postura. Iniziamo questa presentazione compreendendo come la formazione degli ergonomi all'adeguata riproduttibilità del metodo scientifici TACUS e OCRA, né? Come si riproduce anche la padronizzazione standard di ISO, sia fondamentalmente per una diagnosi adeguata. Parleremo dello studio della scelta per la classificazione posturale intra-osservadore e inter-osservadore, questo è un punto importante della mia presentazione, e come ultima parte parleremo di due modelli applicativi con valutazione della postura mediante software di intelligenza artificiale.
L'obiettivo principale oggi è despertare in tutti voi uma nova forma di pensare e che tutti noi possiamo, di modo giusto, riflettere prima di lanciare un investimento in una intelligenza artificiale. Detto questo, io condividerò il mio schermo con tutti e cominciamo nostra presentazione. Alicia, ¿es Nostra... posible que a este punto yo haga una piccola comentario per alguna aclarazione si è necessario? Claro, perfetto, Ok? sì. Grazie. Ok, grazie. Molto bene. Io avevo preparato questo slide in tre lingue, in spagnolo, italiano e portoghese, e c'è la bandiera del paese per capire che lingua sta. Sono slide con molte parole, però io penso che devo stare un po' didattico. Penso che è un grande desafio, però devo essere riuscita a stare bene al fine di questa presentazione. Io sono Patrizia Rossafa, come Achilles aveva detto, fisioterapista e diplomato qui in Brasile, io abito a Curitiba, una città del sud del Brasile. Per 7 anni sono stata coordenatrice presso alla università qui in Brasile, professoressa presso alla Scuola Internazionale di Ergonomia del 2023, professoressa della Università Positivo por 16 anni in la formazione di fisioterapisti occupazionali e anche di fisioterapisti che fa la perizia per giudici. Sono stato membro anche a pieno titolo della Commissione Intersettoriale per la Saúde sul Lavoro e per la Rete Nazionale per Assistenza Sanitaria Integrada sul Lavoro del nostro Consiglio Sanitario Nazionale, del governo del nostro paese. Sono stato membro anche del gruppo di lavoro sulle politiche pubbliche di salute e del lavoro do COFITO, nostro Consiglio federale di professione e Ministero della Salute. Sono stato presidente del Consiglio regionale di fisioterapia e terapia occupazionale dello Stato del Paraná, è stato vice e consigliera effettiva del Consiglio federale di fisioterapia e terapia occupazionale, ergonomo per più grandi aziende brasiliane e multinazionali há 20 anni fa, e io lavoro con ergonomia há 24 anni fa, che io lavoro con ergonomia. E lavoro con ergonomia di progetti strategici, sono uma ergonomia avanzata, quella che cambia la realtà del lavoratore e della azienda con un occhio in salute, seguranza, conforto, anche in un desempenho efficiente. Fui ergonoma della costruzione del primo sottomarino in Brasile e oggi lavoro anche con la mia impresa, mia azienda, Clinivida Soluzioni Aziendali, e anche come direttora e professoressa della Scuola Ocra Brasiliana. Molto bene, tutti noi qui 2 mesi fa, Achilles in Milano, in questo giorno io avevo presentato questa ricerca come portavoce di questo studio fantastico che aveva fatto per la nostra capo Daniela Colombini e tutta la sua squadra. Una prima domanda. Io devo parlare un po' di spagnolo adesso e un po' di italiano. Come definire tua applicazione? La intelligenza artificiale per la captura del movimento é um sistema que utiliza algoritmos de inteligência artificial para monitorar, analisar e interpretar os movimentos humanos em tempo real. Aveva sido criata per fare filme, per fare gioco de giovani e per fare movimento che si assomiglia a quello movimento umano. La intelligenza artificiale não aveva sido criada per fare un diagnóstico preciso, de ângulo preciso, em um tempo preciso. Però questo è un punto di riflessione iniziale. Al final di nostra presentazione è possibile se fare una conclusione con questa parola che io avevo detto adesso. E chi studia
la intelligenza artificiale, se suo obiettivo è fare una simulazione del movimento umano. Estuda la postura, estuda il movimento in sua velocità, se mede questo ângulo e per ergonomia molte persone aveva fatto un'adattazione per fare un studio di ângulo nel tempo. La postura e il movimento vengono studiati misurando questo tempo in quello video che si carica, si scarica in suo cellulare o in suo computer. É suficiente o estudo da postura e do movimento para determinar o risco ergonômico como agente causal de enfermidades musculoesqueléticas? Questa è una domanda importante, perché la intelligenza artificiale studia solo postura, solo ângulo nel tempo, e questo è sufficiente per una diagnosi? O estudo das posturas de trabalho incongruentes é muito importante, mas não deve considerar-se exaustivo. E por que não se considera exaustivo? Porque a malattia profissionale, a doença profissionale é multifatoriale. E su diagnóstico anche deve essere multifatoriale. E se queremos evaluar sua contribuição a determinação da sobrecarga biomecânica como causa de patologias musculoesqueléticas, devemos requerer medir a contribuição de outros fatores de risco, como são os fatores organizativos, tempo de exposição, tempo de recuperação ou descanso, pausa, a presença de fator força, do fator frequência, de fatores complementares adicionais. Os métodos OCRA e método NIOSH, dedicados respectivamente ao estudo da sobrecarga biomecânica dos membros superiores e da sobrecarga biomecânica de coluna vertebral, mas precisamente coluna lombar, ao levantar cargas manualmente, oferecem esse estudo multifatorial e su cálculo de risco final, davvero si arriva un risco, con la possibilità di valutare severità e probabilità. È importante capire che fattori di risco sono agente causale e che rischio sono la conseguenza di questa causa. E per capire che questo risco aveva una severità che si cambia con molti fattori e aveva una probabilità che anche se cambia con la presenza di altri fattori, non è possibile che solo con lo studio di postura si arrivi a un risultato finale di risco. Dito questo, questa premessa, l'obiettivo de estudo que eu devo apresentar a voi hoje sono o resultado analítico das posturas de trabalho, oferecendo as seguintes indicações operativas. Que posturas estudar? Tomando as posturas indicadas pelo método TACOS. Como realizar medições para determinar sua presença? Que instrumentos de medição utilizar para sua medição? Studio postura per postura de sua reprodutibilità intra e interosservatore e per questa ricerca aveva sido usato 6 video de 6 tarefa laborale diversa. Una comparazione dopo di risultado entre métodos de avaliação manual e informatizado. Estou parlando de Kinovia como método informatizado. E dopo l'estudo della reprodutibilità questa avaliação postural em 6 exemplos de trabalho em toda a tarefa, utilizando o método OCRA e TACOS. Dopo di questo, lo stesso video aveva sido caricato per fare un'analisi posturale con intelligenza artificiale. Importante cominciare per los conceitos. Un conceito importante è che la postura è la posizione funzionale
que o corpo ocupa em espaço. E a postura de trabalho é o resultado da interação do homem com a tarefa. Para cada parte, nosso corpo apresenta, desde um ponto de vista biomecânico, um objetivo, uma função e uma anatomia específico para cada articulação, que designa esta região para determinada postura e movimento. Isto sucede porque, anatomicamente, nossas articulações e músculos estão destinados a funções específicas. O ombro se encarga de expandir e posicionar a mano em espaço. E também é responsabilidade de ombro a coordenazione motora de los membros superiores. Per questo que um bebê, um piccolo bambino não se prende niente em seus primeiros meses de vida. Solo dopo que seu ombro se posiciona de modo justo em suo gradil costal, adesso è possibile fare una coordinazione motora un po' più precisa. Quando ombro se aggiunta al movimento della mano e de outra articulazione del membro superiore, deve-se estudare tutta la sobrecarga de modo interativa. E os movimentos del tronco esistono perché? Esistono per permitir que a área de visione del lavoratore in nostra tarefa diária se amplie, anche per ampliare alcance de nostra mano. Cada parte del corpo tiene una postura específica considerada, pertanto, funcionale. Nós outros, em ergonomia, temos como objetivo de estudo as condições que excedem questo limite de tolerância ou resistência de los tejidos. E, a este ponto, a tolerabilidade das posturas é o objetivo de questo estudo del EPM. E o método OCRA e TACOS está adaptado a questa osservazione de tolerabilità posturale de ogni articolazione, di membro inferiore e coluna per tacos e di membro superiore per ocra. Nosso corpo, portanto, está desenhado para o movimento e é positivo que compreendamos tantas possibilidades de movimento. La clave é quando o movimento, a postura, deixa de ser saludável e se pode causar um dano. Scusa Patricia, voy a fare un piccolo comentario. Perfeito. Solamente a modo de resumen, para entrar ya en profundidad en el análisis que se va a hacer, vamos a estudiar la postura, pero Perfeito. previamente la profesora Patricia nos ha mencionado que es uno de los factores de riesgo. Hay otros factores de riesgo que ya mencionó y que la gran mayoría de los presentes seguramente conoce y los sabe evaluar. Pero me interesa hacer este matiz porque no es que no los estemos considerando. Sí, sabemos que hay que medirlos, sabemos que van a contribuir para el nivel de riesgo y la probabilidad de patología, pero dado que la inteligencia artificial hoy nos permite analizar la postura y el movimiento, vamos a hacer un análisis de este factor de riesgo, que es la postura y también el movimiento, mediante estos instrumentos que conocemos de evaluación de riesgos, y los vamos a comparar con la inteligencia artificial y vamos a ver cuánto dialogan. Entonces, nos vamos a centrar en postura con la premisa de que es uno de los factores de riesgo, no el único ni mucho menos. Gracias, Patricia. Grazie a te, Achilles. Perfeito. E questa sua parola se encaixa de modo perfeito em questo slide, que vemos que não basta com estudar o ângulo e a articulação em uma fotografia do momento. É importante conhecer a postura correta per una tarefa, é necessário conhecer sua posição em espaço, però associada alla durazione della competizione durante la giornata laboral.
Logo, associar a postura com outros fatores para que seja possível medir a gravidade real e a probabilidade do risco ergonômico da patologia. Perfetto, adesso andiamo a parlare dei criteri di utilizzazione per lo studio della postura, e quali durazione, come avevo fatto questa scelta, questa escolha. Il metodo OCRA e il metodo TACO sono due metodi che abbiamo del nostro caso di studio. Parliamo del nostro caso. Os critérios utilizados para o estudo das posturas, quais sono e qual é sua durazione, avevo sido fatto in questo modo, com tacos. Critérios generais de la descrição e avaliação de cada postura. Tacos há um protocolo de investigação com esta imagem. Dopo, in questa parte, se ha tutto lo tempo di durazione nella giornata di questa postura, che se parte di questa figura simples, dopo si incrementa con questo dati di presenza temporale nella giornata e qui c'è una classificazione di quali angoli sono considerati per fare una valutazione di che questa postura è un pericolo ergonômico. Importante differire pericolo di risco. Sì? In questo momento, se capire una angolazione che deve essere più precisa per valutare se questo lavoratore c'è o no una possibilità di stare con una sobrecarga biomeccanica. E questa è la pagina di Ergo Tacos. In questa parte prima, superiore, si vede criteri di angoli di metodo OCRA. Tutto con questo disegno semplice, con una frase che remete, che se parla di criteri del ISO o criteri scientifici per valutare la posizione presente in quello ciclo di lavoro. E che criteri sono questo che arriva con un angolo di 30 gradi o un angolo di 60 gradi? Quali criteri sono utilizzati per misurare gli angoli? I criteri utilizzati sono quello che di fatto si amplia, si maggiora la possibilità di danno, quello che si cambia la possibilità de questo tecido resistir a quello movimento ou a quella postura. Algumas das posturas de trabalhos recomendadas podem identificar e não somente per um ângulo. Se pode observar de forma conjunta. Se estuda em tacos antes um conjunto postural, um grupo de músculos que se lavoram biomecanicamente per lavoratori adottare una postura come questa di un motorista che guida suo auto, guida suo coach e in questo momento sta con sua schiena appoggiata e con sua mano per guidare e con suo pedale, con suo piede in un pedale. Questa è una postura globale che in tacos si affere di modo unico. Non bisogna fare una misurazione di angoli. In outros casos si cambia un po' e si bisogna sì avere una referenza angolare, come in esempio membro superiore e scheda, la coluna. Parliamo de modo específico da postura da cabeça. Questo è un punto importante e molto importante per aggiungere nostra riflessione cerca di intelligenza artificiale. Quando parliamo di capo e collo, di cabeça e pescoço,
Los métodos RULA, REBA e ISO sugerem iniciar com a valoração do ângulo de flexião do colo, a partir de 20 gradi, como início de incongruência. La ISO 11226 sugere più de 25 gradi. Norma europeia é più de 40 gradi. Nós outros, IPM, em tacos, levamos ao valor a 1/3 de 90 gradi, pertanto, sono considerati 30 gradi come postura a valutare per una possibile sovraccarico biomeccanico. E, dito questo, como medir la cabeça e colo? Se mede colo? Como se misura la cabeça? La misura correta não é a misura de colo, não é a misura de pescoço, não é a misura de coluna cervicale, e sim a misura de la cabeça, devendo utilizzare quello ponto di riferimento angolare che si chiama plano o piano di Frankfurt. Questo piano di Frankfurt si misura così. Se fa un ponto vicino al lobo de orecchio e altro ponto vicino all'angolo laterale dell'occhio, che qui chiamiamo di punto H1 e punto H2. Qui punto H2 e qui punto H1. Questo ponto verde e questo ponto viola se traça una linea. E questa linea si angula con un'altra linea che fa una direzione al cielo. Questa linea di riferimento sono una linea fissa. In tutto momento fissa. E questa è la linea che si misura l'angolo giusto. Per misurare, dovremo capire prima che questo angolo è anche un angolo fisso di 71 gradi. Questo angolo non si cambia. E nostra misurazione si fa con l'apertura di questa linea. Con questa linea che si aggiunge del lobulo di orecchio con questo angolo laterale di occhio. Quando si apre questo angolo, in questo caso, si arriva a un gradi di 140. Però non è questo grado corretto della misurazione per la cabeça. L'angolo giusto si arriva con questo calcolo. 140 gradi meno 71 gradi. E questo che si arriva qui essere l'angolo giusto della cabeça. Un esempio. Questa signora sta con il suo tronco flexo per sistemare questo letto. Dada la difficoltà di produrre sempre medições di ângulos in cruzo per la postura di referenza, si assume questo angolo fisso di 71 gradi e dopo si misura con chinovia che angolo si arriva con questa postura di cabeça in spazio. In questo caso si arriva a 112 gradi, ponto 9. Questo grado che si arriva meno 71 fa un angolo di cabeça di 41,9 gradi. Questo è la misura corretta. In questo caso, questa signora, questa donna, sta con più di 30 gradi. Per metodo TACUS dovremo adesso
misurare quanto tempo sta in questa postura e dopo lasciare un X in quello tempo giusto che permangono in questo gradi. Una parola importantissima. Não medimos al quello. Não medimos. Medimos sim o ângulo della cabeça, utilizzando il plano di Frankfurt. In questo caso, se aveva stato una misurazione con planiglia Hulla, che cosa diria? Che cosa dici? Dice che questa donna non c'è una movimentazione di collo, certo? Perché sembra che sta in un allineamento con sua coluna. Però dovremmo osservare l'azione di gravità. Quando io faccio un movimento di flessione di mia coluna lombar, la gravità fa così con minha cabeça. Se progetta minha cabeça abaixo. Per fare un contrapponto, mio muscolo di questa parte posteriore del collo bisogna fare una contrazione e questa contrazione fa una compressione in disco intervertebrale. È questo che stiamo misurando. È questo che è importante. Adesso una domanda per rispondere al fine di questa presentazione. La intelligenza artificiale è intelligente o sufficiente per fare questo calcolo? Per capire questo modello giusto, standard di misurazione? Dopo rispondiamo. Molto bene. Parliamo prima di cabeça e collo. Adesso parliamo di movimento e di postura di riferimento per coluna lombare. La procedura inizia assegnando due ponti. Un ponte immaginativi al bordo superiore della grande trochantere, che qui chiamiamo di T1, e altro punto in la processo spinoso della settima vertebra cervicale, che chiamiamo di T2. La linea di riferimento sono questa che se va al cielo e altra sono la linea che si cambia per fare angolo giusto. Ed è questo modo che si deve misurare la flessione del tronco, più di 30 gradi, con un po' più di preoccupazione in quella che c'è più di 60 gradi. Qui, lo stesso esempio della donna che fa pulizia in una camera di hotel o di albergo, dovremo osservare che sua scheda, sua coluna fa molti movimenti con angolo che si può segnalare nella postura che arriva padronizzata in metodo TACOS. Molto bene. Dopo si fa una misurazione padronizzata anche per la spalla, per ombro. E os níveis de incongruência utilizados em nosso método, em questo caso OCRA, são similares quellos de Reba e Hula, però sono padronizzate con una base epidemiologica. Questa è la grande differenza e fascinante differenza del metodo OCRA, che si studia de modo passato in casos patológicos. E per OCRA utilizziamo più di 80 gradi come riferimento per flessione e abduzione e più di 20 gradi per estensione di ombro. Molto bene. E ponto di riferimento per ombro, come si fa? Si fa così.
Un primo punto in questa parte che si chiama articolazioni acromioclavicolari e un altro punto che si mette in questa articolazione omeroradiale, al gomito, al cotovelo, in questa parte. Si fa qui una linea e l'altra linea è una linea di riferimento che se va abaixo, che se va a terra. E questa misura, per stare mensurata come sovraccarico, un indizio di sovraccarico biomeccanico per ocra, deve arrivare a un grado più di 80 gradi o più di 20 gradi per estensione. Perfetto, in questo momento io avevo parlato di un scenario di modelli di misurazione con angolo e adesso parliamo un po' di questa parte di studio analitico delle posture di lavoro anche con suo tempo. As fases de investigações per fare questo studio foram 7. Num primo momento, per elezione de 6 tarefas que caracterizam diferentes setores produtivos. A determinação dentro de ogni 6 ciclos de trabalho de las posturas presentes, identificadas tanto por tipo de postura quanto per ângulo, como per sua durazione anche. 3. Análise realizada por um grupo de 14 examinadores, todos previamente capacitados em la correta execução de las medições. Os 12 instrumentos de medição são um primo momento e uma prima settimana solo com a observação e solo com seu occhio clínico, com seu occhio de experiência, per valutare quanto tempo si permangono in questa postura e quale angolo aveva stato questi 6 lavoratori. Dopo di una settimana o 2 settimane si fa una nuova misurazione con software Kinovia, com câmera lenta e com a possibilidade de utilizar um goniômetro gráfico per misurare questo angoli e misurare questo tempo di angoli. In fase 5, valutazione della riproduttibilità inter e intra-osservatore. Inter-osservatore è la comparazione della prima settimana con la seconda settimana, o seja, della modo observazionale e questo modo cronometrico. E intra-osservatore sono quella che si compara io e Achilles, per esempio. Mia valutazione e la valutazione che arriva di Achilles. E dopo si fa un studio con un metodo K, la cálculo K, per valutare se è giusto o no questo risultati incontrati. Dopo di fare questo studio, che è un grosso studio fatto per Matteo Candoli, per la nostra refa Daniela Colombini, con Marco Tasso, è fatto un'altra lettura dello stesso video di questa mesma tarefa con 2 software di intelligenza artificiale che si garante una valutazione automatica delle posturas. In fase 7 avremo un risultato comparato con il studio del software automatico e metodo TACOS per analisi di postura di spalla e membros inferiores e OCRA su checklist per analisi completa de membros superiores. Scusa Patricia, debo fare un piccolo comentario. Lo que se ha hecho hasta ahora ha sido una puesta en escena de cómo va a ser la evaluación postural. Se han marcado las referencias técnicas utilizando los criterios que nos proporciona la norma internacional ISO, sobre todo esos criterios.
Entonces, con estos criterios, ahora vamos a proceder a esta investigación que se ha hecho, que tiene estas 7 fases. Esta investigación postural con los criterios que se han puesto en antecedentes. Así sabemos qué se está hablando cuando hablamos de flexión de tronco y etcétera. Ah, ¿Vale? perfeito. Gracias, Grazie. Patricia. Grazie per questo esclarecimento, Achilles. Perfetto. In questa sei tarefa avevo usato, tutto participante di questa ricerca aveva usato parametri di ISO, della norma internazionale. E andiamo a capire che sono queste sei tarefa. Qui sono tutti compiti analizzati che sono, come puoi vedere, sono molto diversi tra loro e riguardavano un ciclo diverso anche. In questo primo video vede la preparazione del ragù, in questo altro, in Brasile, si vede un lavoro in costruzione civile. In questo altro, una donna che fa, una lavoratora che fa fare letti negli alberghi. In questo altro sono preparazioni delle pizze in supermercati. In questo altro la preparazione del vaso per il trampiano di piante in serra. In questo ultimo in agricoltura, in la raccolta della frutta. Loro ciclo di lavoro filmato sono rappresentativi dai compiti che dura dai 15 a 60 secondi. Con questo 6 cicli di lavoro presenti, adesso andiamo a identificare la tipologia di durata e il codice posturale con quello criterio standard, con questo criterio di misurazione. Per quell'articolazione che bisogna fare una misurazione di angoli. E sono queste due. Postura in piedi o postura sentada, che in questo caso non aveva. In questa postura in piedi sono tutte la postura di colonna lombare, che bisogna fare una misurazione precisa dell'angolo. E altro in questa parte superiore parliamo di ombro, di gomito, di polso e mano. In un punto separati c'è questa osservazione per capire la postura di capo e collo. Questa postura di membro inferiore e postura di colonna lombare, anche questa postura di capo-collo, sono fatto con metodo TACOS. E questa sopra si aveva fatto con criteri di metodo OCRA. Molto bene. In 2 fasi, questa 6 postura di lavoro, questo 6 tarea di lavoro, sono fatto una misurazione, in primo modo osservazionale e dopo di una settimana, come io avevo parlato prima, in questo metodo cronométrico con Kinovia. Os vídeos também foram examinados per nossos ricercatori per fare una padronizzazione di quello risultati corretto e aveva fatto una comparazione di questo risultato che si arrivano di metodo osservazionale, di metodo cronometrico e di metodo analitico per intelligenza artificiale con quello che è il padrone, che è il valore corretto che aveva sido fatto per dottoressa Daniela Colombini. Molto bene. Che risultati otteniamo dopo di questo studio? Questo risultato aveva sido valutato interosservatore e intraosservatore con un metodo statistico de confiança, utilizando a metodologia estatística CAPA, de acordo com Landis, 1977. Questo è
lo scenario di modelli che aveva sido usato per tutto 14 valutatori per fare sua segna, per assinalare un next in quello tempo e postura che aveva incontrato in tutti questi 6 fiumi. Una scheda per fiumi, in questa parte blu vediamo il risultato cronometrico, senza cronometrico, perdão, osservazionale, e questa altra parte in verde si arriva al risultato di Kinovia. Os resultados, a amostra dos valores finais com a prova qua, sono interpretadas così. Valores de 0 a 1 sono classificados em uma escala de valore de concordância. E qui hai questa scala. Se meno de 0,01 valore di concordanza con quello modello originale, con quello studio corretto, è nullo. Se por outro lato mio risultato arriva con 0,81 e un ponto, sono quasi perfetta. E questa scala di colore permite a tutti voi guardare se stiamo parlando di un risultato con valori di concordanza sostentabili, moderata, modesta, scarsa, nulla o quasi perfetta. Il calcolo della pontuazione finale della prova K si ottiene contando quantos si repetitò la mesma valutazione posturale por tipo e durazione, obtendo il mesmo risultato. Quante persone si ottiene lo stesso risultato? Dopo, entre as duas revelações, uma valorazione subestimata, outro per una valutazione sobreestimata, e se lo stesso, os mesmos resultados sono arrivati considerando uma postura livre de risco. Questo sono 4 criteri utilizzati per fare questo studio. E qui si vede un risultato intra-osservatore in questa prima parte e in questa seconda parte inter-osservatore. Intra-osservatore sono risultato della prima settimana qui e della seconda settimana qui, in fase osservazionale e dopo in fase cronometrica. Qui sono risultati di capo-collo, di pinze di mano, de braccio flexo, de braccio addutto, de gomito flexo e così avanti. In quest'altra parte si osservano il risultato della prima settimana con metodo osservazionale interosservadore, se comparando risultati della Patrícia con risultati di Achilles. E entre tutte la persona che aveva partecipato di questa ricerca. E si fa la stessa comparazione. Si vede bene che uno l'altro si arriva a un risultato con alto livello di concordanza. In altri casi si arriva a un risultato con una valutazione scarsa di concordanza, però interosservatori si osservano che il risultato ha una concordanza meglio. Come si aveva fatto in pratica questo studio? Qui andiamo a vedere tutti i 6 fiumi, fiumi 1, 2, 3, fiumi 6. Questo fiume si aveva studiato articolazione a articolazione e qui in questa seta rossa si vede il valore corretto. Valore corretto e quanto se está vicino ou no del valore corretto. Molto bene. Andiamo a ricordare.
che per ottenere un valore corretto aveva sido fatto una postura di riferimento con questo modello internazionale di padronizzazione per valutare il rischio e l'angolo di capo-collo. E per tutte le altre articolazioni aveva fatto così. Qui vediamo il valore corretto per flessione di scheda e il risultato di filmi a filmi. Uno all'altro si sbaglia, ha un errore di una persona o l'altra. In questo caso, per rotazione del tronco, si sbaglia meno, gli errori è minori. Qui in questa immagine è possibile vedere che i risultati minori del corretto si arrivano per un'articolazione o l'altra. I risultati peggiori, maggiorato che è il corretto, è meno per colonna cervicale, per capo-collo. Con questo risultato è possibile dire che ergonomista si osservano la postura di cabeça e colo e in la maggior parte de sua osservazione se risulta un risultato minore di quello corretto, non si peggiora nel risultato. In altri casi osserviamo che questo è una tendenza. Questo è il risultato minore di corretto. E questo sopra sono risultato, perdão, questo risultato minore di corretto e questo di mezzo è il risultato maggiore del corretto. Con questa cena, con questa visione è possibile concludere che ergonomista che in ergonomia hai una tendenza di valutare il risultato minore di quello corretto e non peggiore di quello corretto. Però si vede anche che in questa terza parte, c'è un risultato uguale con quello risultato corretto. Molto bene. Per valutare la pontuazione obtida per membro superiores, as pontuações de risco obtenidas para cada segmento analisado analiticamente em sua reprodutibilità, è possibile dire che c'è una difficoltà un po' maggiore per valutare la postura di mano, pinti e grippi. E questa è la stessa difficoltà di valutazione della intelligenza artificiale, che non capire niente di pinci, palmari e grippi. Però per questo 14 ergonomista che aveva partecipato di questa ricerca c'è una dubbia in pinci grippi. E qui facciamo una importante parola. Bisogna studiare, bisogna praticare, bisogna una formazione più precisa, perché in metodo scientifico la riproduttibilità è la cosa più importante. In questa altre immagini vediamo che la concordanza para cada uno de los 14 evaluadores, os resultados da evaluação, a pontuação de postura de membro superior calculada per el método OCRA, se arriva com um acordo entre os operadores moderado per capa. Buono, però moderato. In tacos, per valutare tutte queste 6 posturas de maiores problemas aos níveis de concordância intra-osservatore, se osservano che la postura de capo e collo sono quella con la peggiore puntuazione. Molto bene. Andiamo a parlare in un nuovo momento che studia IA. IA studia angolo e tempo. Questo che
E cominciamo nostra presentazione e agora comparemos la IA com os resultados cronometrados e valores de ângulo corretos e precisos calculados em software Kinovia per los coordenadores de questa investigazione. E qui si arrivano i risultati di intelligenza artificiale. Per capire meglio questo slide, qui si vede risultati di un primo software. Qui si vede un risultato di un secondo software. E primo, in questo primo disegno si vede os resultados corretos. Questos sono risultato correto. Questo de filme 1, de lavoratore 1, lavoratore 2, lavoratore 3, 4, 5, 6. Molto bene. Questo è il risultato che la intelligenza artificiale aveva valutato per capocollo. Vediamo che questo secondo software non capire niente. Niente. E adesso, per fare un po' di diversione in nostra presentazione, andiamo a osservare questo emoji, né? Emoji parla por sé. Questo primo emoji sta in dubbia che risultato arrivano qui. Se questo è il risultato giusto, questo è il certo. Qui mi dice che in filme 5 che deve stare 100% presente e sta 0% presente in questo secondo software anche. E questo dati qui, che cosa è? Che cosa è questo dati? Questo sono dati non leggibili per software. Tutto quello che software non aveva letto, che non aveva che non aveva che non capire per fare una mensurazione, una valutazione. Qui dice a me che non legge, che sta tutto bene, legge tutto, però quando legge tutto non legge niente. In questo momento dovremmo ricordare di quello punto per plano di Frankfurt. Possivelmente, questo è un problema. Outro dato importante della intelligenza artificiale è che intelligenza artificiale non legge postura di mano, non legge se pinci, non legge quanto tempo de pinci, não legge gripe, perché mano è fechada in tutto caso. Deve avere una sensibilità molto grande per capire se al momento di forza biomeccanica è in centro della mano, questo è gripe, o se sta in los dedos, questo è pinti. Però il software non è capace di capire questo. Vediamo dati. È così, non legge niente. Nessuno dati si arriva per valutare in mano. Un ponto importante, il metodo OCRA, quando si studia in checklist OCRA il primo fattore di rischio del ciclo, si studia frequenza. E frequenza si studia per azione tecnica. Intelligenza artificiale non è possibile per lei capire la postura di mano, molto meno capire l'azione tecnica. Importante vedere in un nuovo momento questa immagine. Molto bene, andiamo avanti per parlare di postura di ombro. Per flessione dell'ombro, oppa, un risultato si assomiglia a quello che è bello per tarea 2, però una o altra não estão bem valutada.
E qui hai una dubbia. Perché tanti dati non sono possibili di leggere? Per software 2 non leggi. Per abduzione, molto peggiore. Perché per abduzione il software 1 non legge niente. Il software 2 legge un po' meglio, però in questo caso che hai 40% di presenza di abduzione di ombro, software 1 dice che non hai niente e software 2 dice che non hai niente. È un po' pericoloso. Per flessione del gomito. Ricordiamo che gomito è una articolazione di movimento, non di postura. Non si misura postura fissa di gomito, si misura movimento, movimento in 60 gradi. Hai una referência. E non si misura solo flessione e estensione di gomito, si misura anche altro movimento di questa articolazione, che sono pronosupinazione. Questo movimento anche con un riferimento di 60 gradi. In software di intelligenza artificiale non misura flexo, non misura pronosupinazione, misura un po' di flexo estensione, però dice che c'è flexo estensione qui, perché sta misurando postura di cotovelo e non misura solo movimento di cotovelo. Nostra articolazione di cotovelo, di gomito e de bottiglia, de joelho, non lo so come si parla in spagnolo, è joelho, però sta certo, Achilles, joelho è Te ho fatto una risposta. ¿Cuál es la demanda? joelho, è come si parla in Juego. spagnolo? Ah, perfetto, in questo. Questa articolazione si assomiglia a cotovelo, perché sono articolazioni preparate per fare una postura fissa e l'intelligenza artificiale non capire che questo è una verità. Pertanto si arrivano a risultati che non sono risultati reali, si peggiora il risultato per questa articolazione. Parliamo adesso della flessione e estensione del pugno. In questo momento si vede qui date corretto. E qui si arrivano in questo primo software un dati che si sembra che sta molto prossimo, si avvicina di quello dati leggibili. Però dopo mi dice che non aveva sido capace di leggere tutto questo. E in questo secondo software non legge niente, tutto la filme è descartato per questo secondo software. Per flessione di schiena della colonna, dati eleggibili qui e dopo si vede che il due software non legge bene, anche non legge la flessione di 30 a 60 gradi e anche non legge di più di 60 gradi di flessione del tronco. Non fa questa divisione. Per rotazione, nostro risultato, come si vede per facce dei emoji, è pessimo, non si vede assolutamente niente. E questo è il risultato di 6 filmi con intelligenza artificiale. Certamente l'analisi della postura è importante, ma una volta più non deve essere considerata esaustiva per concludere una corretta e completa valutazione del risco del sovraccarico biomeccanico, dovremo dare un occhio importante in tutti gli altri fattori. Questo studio mirava a leggere la riproduttibilità intra e interosservatore, facendo se c'è il valutatore se il valutatore
utilizza-se due metodi di analisi osservazionali e cronometrico. E depois valutiamo con la intelligenza artificiale. Che si incontra? Che risultati possiamo concludere di tutto questo studio? Un buon livello di riproduttibilità è stato riscontrato nella valutazione analitica di ogni singola postura intraoperatoria, ma un po' scarso nella valutazione interoperatoria, nonostante tutti i valutatori siano addestrati. Ancora accettabili per la colonna vertebrale, ma decisivamente scarsa per gli arti superiori. Qui ha un punto importante, que se vede a importância do alto nível de formação necessário à ergonomia, a fim que a reprodutibilidade do método se afete ao resultado da gravidade e da probabilidade de risco ergonômico. É um ponto muito importante, uma formação concisa, uma formação precisa, com muita prática, per fare questa reprodutibilidade de modo justo ao diagnóstico de trabalhadores. E la conclusione del studio con la intelligenza artificiale. Il confronto dei dati corretto con quello ricavati facendo analisi dei filmati automaticamente da due software sono immaginativo. Questo risultato, come avete visto con emoji, sono immaginativo. Aparentemente evaluados com critérios muito similares, os resultados parecem completamente consistentes entre si, pero não sono utili perché c'è un rischio molto potenziale di una valutazione completamente distorcida. E perché questo esistono? Perché si arriva a questo risultato con intelligenze artificiali? Un primo punto è perché non usano criterio di ISO e perché non è capace di valutare in una immagine filmati con precisione quella postura. Peraltro, perché il lavoratore cambia sua postura, il lavoratore si movimenta per fare il suo lavoro, per fare sua tarefa. E in questo momento che si movimenta, la intelligenza artificiale arriva con dato perso, si perde il suo dato. Per fare una valutazione precisa, bisogna stare lavoratore in una posizione fixa e sagittal, o que não é possível em la maior parte das tarefas. Uma conclusão importante é que in futuro la intelligenza artificiale sarà utile quando necessário per determinare ângulo e tempo de fattore postura. Questo è ciò che intelligenza artificiale sta cercando di fare oggi. Possiamo dire che non esiste una diagnosi di risco con la intelligenza artificiale, questo possiamo affermare. Affinché la diagnostica di rischio sia effettivamente efficace, è necessario diagnosticare la interazione tra diversi fattori. Parliamo molto di questo oggi. Vediamo che nel metodo OCRA il fattore di rischio postura è uno dei fattori e deve essere sommato agli altri fattori come conosce, frequenza, forza complementari e questi è rappresentato ancora in ciclo lavorativo. Per arrivare effettivamente al risultato finale di sua esposizione o meno del lavoratore è necessario calcolare i fattori aggiungendo del ciclo com i fattori multiplicativo della giornata lavorativa ripetitiva e con il fattore delle ore non recuperate. Solo considerato la interazione di tutti i fattori di rischio, possiamo dire che se il rischio esiste o meno. Un fattore isolato não é em grado de determinar il sobrecarico biomeccanico. É importante que capire que há um processo cumulativo per fare una malattia profissionale.
Io ho una frase che i miei studenti conoscono come un mantra in ogni classe. In ergonomia, la fatica è uguale a un infortunio. La fatica è uguale a rischio e la fatica viene costruita combinando i fattori di rischio in termini di gravità per determinare la probabilità di questo rischio. Cuidado com as inteligências artificiais em questo campo, aí necessita de nostra mano para crescere e dopo è possibile che un giorno possiamo arrivare con una intelligenza che se poi aiutare noi, però non se poi sostituire os ergonomistas e toda a sua inteligência per fare un diagnóstico completo per lavoratori. E con questa parola io firmo qui mia presentazione con gracias, grazie mille, obrigada a tutti. Gracias, Patricia. Ha arrivado tanti saludos per te de Brasil, de Argentina, de México, de Costa Rica, de tanti países y complimenti per questi studi, per questa presentazione. Ho risposto a molta domanda che sono state nella tua presentazione, ma penso che hai una domanda che è interessante che tu fa la risposta. Perfetto. ¿Cómo ha fatto el análisis la inteligencia artificial? ¿Con un vídeo? ¿Con sensores? ¿Cómo ha fatto? Sì, in questo studio avevo fatto con video, però Daniela aveva fatto un test insieme a Olga con sensores anche, con un sensore che si veste. Ok. Pero pienso que lo importante que de questo estudio es que la inteligencia ha fatto la evaluazione sobre el vídeo y Sì, solo a questo explica l'errore, perché tu lo hai detto, il lavoratore fa tanti lavori, si mobilizza intorno a su posto di lavoro, tanto è difficile la sequenza del video per fare sì. l'analisi, il corretto analisi. Perfetto, perfetto. Anche con quello de vestito, quello sensore che si prende a tutte le ponte articolari, Matteo, Olga e Daniela aveva detto che sono un investimento più alto e che non aveva arrivato un risultato corretto, principalmente per collo e cabeça e per mano. Sí, lo voy a matizar lo que has comentado. Hay una tecnología que está un poco de moda, ya lleva un tiempo, que es una camiseta con unos sensores. Y Essa. lo que ha comentado Patricia es que en EPM, la doctora Colombini ha hecho investigación con respecto a cuánto mide esta nueva tecnología y hay, dado que está hecho para el tronco sobre todo, cabeza y cuello, hay errores y aún no se ha desarrollado para mano. No olvidar que uno de los grandes problemas que tenemos en ergonomía es la patología de extremidad superior, sobre todo en muñeca y codo, mano, muñeca y codo. También hombro, pero mano, muñeca y codo diría que son los más importantes. Yo quisiera hacer una reflexión porque nosotros en nuestra metodología de enseñanza-aprendizaje buscamos en nuestros alumnos, en nuestros estudiantes que comienzan este proceso con nosotros, es no contestar una pregunta de forma directa, sino que trabajar la respuesta alrededor de la pregunta para que cada persona, dependiendo su conocimiento, en el camino encuentre la respuesta. Y yo quiero pensar que esta presentación ha ido a responder muchas de las preguntas que nos hacen los exalumnos del máster, sobre todo porque con ellos trabajamos más. La respuesta no ha sido directa, aunque creo que ha sido bastante directa, pero muchas de las preguntas se han ido contestando en el camino. Y la conclusión final, yo creo que es muy acertada la que ha propuesto Patricia, aún queda mucho camino por recorrer. Cuidado, que para hacer una correcta evaluación de riesgos, parece que no estamos aún preparados para dejar parte de la responsabilidad de la inteligencia artificial, porque postura es
parte del riesgo, es uno de los factores de riesgo. Cuidado con dejar esa responsabilidad. É, Entonces, yo creo que aquí se han contestado numerosas preguntas. Voy a mirar, porque ahora, como suele suceder, a último minuto llegan más preguntas, arriba más, molta demanda, y fa un vistazo. sim, perfeito. Eu posso falar um pouco de uma Sí, sí, reflexão? per favore. Perfeito. Em caso de dúbio, né, havendo uma dúvida, fare così, prende suo ciclo, fa un'analisi in Knovia precisa, fa l'analisi precisa in Knovia, dopo fa un test con l'intelligenza artificiale. Tutte voi si può fare questo test e in questo momento è possibile uno a uno dire se questa intelligenza artificiale servono o no per questa analisi. Eso que es muy correcta tu propuesta, pero no es fácil, y ahora me pongo del otro lado, no es fácil porque el software está ahí y lo tengo o no lo tengo. Ah, sì, Entonces, perfetto. es poco probable que yo tenga oportunidad de probarlo, testearlo para decidir si lo compro, si lo prendo o no lo prendo. Sì, La teoría es prueba, confronta, si te piace, prende. sì, Sí, esa es la teoría. La práctica, cada fabricante de software dará posibilidades o no. Fijaros que aquí no hemos querido entrar en discusión con fabricantes de sì, marcas, de empresas, porque no es el objetivo. Aquí el sì, objetivo era otro. ¿Podemos en este minuto confiar en que la inteligencia artificial puede hacer un correcto análisis postural? Atendiendo a la pregunta que nos hacen de México, María Jesús, dice, ¿es posible que a la inteligencia artificial en esta materia le falte aprender a medir? Yo creo que la respuesta está clara, ¿cierto, Patricia? Aún le falta. Vamos sì, para allá, vamos, pero aún le falta. sì. Llegan muchas felicitaciones, Patricia. Felicitaciones complementi por la tua presentación, por el estudio. Tantas Grazie, felicitaciones de México, Argentina, Costa Rica. grazie, grazie. Carlos Contreras nos dice el país, nos pregunta de qué manera puede la inteligencia artificial contribuir a la evaluación de riesgos, mejorando la identificación y mitigación de los factores de riesgos. Yo creo que se ha puesto en evidencia que en el factor de riesgo al cual está enfocado su desarrollo, que es la postura del movimiento, aún comete errores. Hay software mejores que otros, pero en general se están cometiendo errores. Sì, Entonces, yo te diría, Carlos, que hay que dejar que esta tecnología siga avanzando, que las empresas inviertan más en desarrollo, porque no podemos en este minuto delegar esa responsabilidad en la inteligencia artificial. perfetto. D'accordo, perché la Bien, intelligenza... saludos de Panamá. Ah, che bello. Grandiosa ponencia, te dicen desde México, Patricia. Grazie, gracias, gracias. Ecuador, saludos. Io devo imparare spagnolo. Per il prossimo anno sto imparando, Achilles. Lo so. Muchas felicitaciones. Voy a dejar las preguntas, vamos a comentar algunos temas, porque iniziamo con esta presentación, con esta colaboración con la escuela brasiliana OCRA, la escuela de Brasil, la escuela de habla portuguesa, un vínculo que siempre lo hemos tenido, porque hemos trabajado muchos años con el profesor Rudy Facci, con Santino, pero ahora vamos a iniciar una colaboración más estrecha porque la empresa de Patricia tiene mucha experiencia, lleva más de 20 años asesorando empresas en Argentina, perdón, en Brasil. También sé que tienes clientes en otros países y creemos que esa experiencia puede ser muy útil para los profesionales que ya tienen cierto nivel. Y por eso que un desafío que nos hemos marcado es poder ofrecer en un mediano plazo un programa que sea enfocado hacia el razonamiento avanzado en ergonomía, que va a ser un programa para personas que ya tienen experiencia, que han trabajado en proyectos
y necesitan dar un paso por delante. Y como en CENEA también ya peinamos canas, como suelo decir yo, llevamos 26 años de asesoría en empresas, creemos que podemos crear un programa que transmita un poco ese conocimiento de tantos años, sobre todo en un periodo de crecimiento de la ergonomía, porque lo que hacíamos hace 20 años no es igual a lo que hacemos hoy. Hoy tenemos métodos muy buenos. Entonces, este es un primer inicio de una colaboración que esperamos que dé frutos. Este concepto de razonamiento avanzado de ergonomía es un concepto que pertenece al grupo de Patricia. Nosotros lo estamos cogiendo porque creemos que puede ser muy útil en Latinoamérica. Así que, Patricia, tenemos un desafío. Sì, un grande, un grosso desafio. Questo è un programma molto speciale, un programma che mi piace molto. Penso che deve avere qui alunni di questo corso mio che si chiama, qui in Brasile si chiama HERA, la Raciocínio Ergonômico Avanzato. E questa è una proposta di grande esperienza che se cambia il suo modo di vedere la ergonomia solo come uno diagnóstico, però se lavora in azienda di un modo molto strategico, è un lavoro bellissimo. E questo invito di Achilles a me è un onore per me perché io sono un'ammiratora di Seneia, di Achilles, di Henrique, di Sônia, di tanti anni fa, che io ammiro tutto il suo lavoro e quando io mi emoziono con questo convite e per me è un lavoro bellissimo e spero che un contributo anche. Y en todo esto, Patricia también ha aceptado el desafío de hablar español, así Sì, que lo decimos en voz alta, porque así yo sé que tu compromiso cuando fue con el italiano sì. lo lograste, yo sé con el español también va a ser relativamente fácil. Voy a aprovechar también esta oportunidad para primero invitarlos a la próxima jornada. Vamos a hacer una jornada de ergonomía práctica intensiva el día 11 y 12 de septiembre. Vamos a presentar el día 11 dos casos de ergonomía en empresas reales con la evaluación y la intervención. El día 11 va a ser un caso de México y un caso de Argentina. El caso de México va a ser de una empresa auxiliar de automoción. El caso de Argentina va a ser de una empresa avícola, de frigorífico. Y el día 12, el día siguiente, va a ser de una empresa avícola, frigorífico colombiano, y va a ser de una empresa florícola en Ecuador. Así que vamos a tener diferentes sectores productivos, diferentes países, todos profesionales, exalumnos de CENEA que ya están trabajando en proyectos reales y queremos compartir un poco el espíritu, sobre todo el espíritu de ergonomía. Yo suelo usar, Patricia, una frase del profesor Aníbal Hermosa de Perú, un grande amigo, un gran ergónomo, y él dice en clases el primer día, cuidado, cuidado con la ergonomía porque la ergonomía enamora. È vero. Y los D'accordo. invitados que tenemos el día 11 y 12 son enamorados y enamoradas de la ergonomía y queremos transmitir un poco ese espíritu que hay detrás, además de todo el componente técnico que tienen los proyectos. Así que los invito y las invito a todos a que os inscribáis, sobre todo porque si os inscribís y no podéis participar, después os hacemos llegar el link de la grabación. Esta sesión de hoy la vais a tener el día lunes, os va a llegar un email con el link para la grabación, sobre todo pensando en las personas que a último minuto no se pudieron conectar. Hoy Bene. teníamos registradas, combatimos récord, 747 personas. Así que felicitaciones, Patricia. Grazie. Estamos en récord de la época de pandemia. Che Y bello, por che bello. último, al finalizar esta sesión tenéis una encuesta. Estamos valorando mucho a qué hora hacemos las presentaciones. Dado las últimas encuestas, todo parece indicar que queréis que estas jornadas sean por la tarde, noche en Latinoamérica o los días sábados. Mhm. Producto de los resultados de esa encuesta, la jornada del 11 y 12
van a ser en la tarde de Latinoamérica, va a ser a la 1 de la mañana mía, así que yo voy a trasnochar esa noche, pero bueno, me voy a divertir, será como cuando joven iba a la discoteca, pero ahora me divertiré con mis colegas que están haciendo proyectos, así que la jornada del 11 y 12 va a ser por la tarde, pero os invito a que nos ayudéis con esta encuesta porque nos va a ayudar en qué momento pueden ser más útiles estas jornadas. Tenéis una encuesta, hay otras preguntas relacionadas con vuestro nivel de formación, qué queréis formaros en el futuro, preguntas abiertas, pero sobre todo os animo a que nos ayudéis para definir los horarios. Y si tenemos que madrugar, pues madrugaremos, no pasa nada. Patricia, ha sido un placer colaborar contigo en todo este periodo. La gente no ha visto lo que ha pasado en bambalinas, como se dice en espectáculo, detrás del telón. Hemos tenido reuniones por Zoom, hemos discutido, hemos hecho la traducción. Patricia ha trabajado mucho en el tema, así que Patricia, muchísimas gracias por el esfuerzo de compartir con todos los amigos, colegas, seguidores de CNA en Latinoamérica. Hay gente inscrita de Italia, hay 19 países, los Oh, contamos ayer, que así bem! que, así que seguramente esto va a llegar a muchos países. Es el Grazie. inicio de una colaboración, Patricia, así que te dejo a ti las palabras finales. Grazie, Achilles, è un onore per me è una esperienza fantastica stare qui. Mi dispiace per mio vocabulário um po' povero in sua língua e estou imparando italiano, imparando espanholo e è un desafio parlare in altre lingue tanti tempi e io aspetto che aveva fatto una semiglia di una riflessione importante a tutti noi. Diagnóstico in ergonomia è molto serio e Achilles aveva parlato della nostra etica in valutare e questo è un punto importante, la riflessione di quello risultati che sono risultati giusti per azienda e per lavoratori e per me è un onore stare qui parlando di questo studio como porta-voce de nossos ricercadores, de nostra chefa e di tutti altri membri di PM. Grazie mille, Achilles, grazie a tutti voi di tanti paesi che sta qui oggi in questo momento para questa charla, para questa giornata di Seneia. Un grande abbraccio. Estas palabras finales que vienen de Curitiba, desde Barcelona, os envío a cada uno y a cada una un fuerte abrazo. Seguiremos trabajando en ergonomía, así que como suelo decir en las redes sociales, nos vemos en el camino. Hasta pronto y muchas gracias. Grazie, un abbraccio.